Modenese, l'inchiesta che vede indagati 2 infermieri dell'ospedale civile di Venezia. Ieri sera in 1000 a Pellestrina per ricordare l'uomo e chiedere giustizia, il dolore del papà e del fratello. Un passeggero italiano all'aeroporto Marco Polo di Tessera è stato fermato con 150.000 euro in contanti, ne aveva dichiarati appena 2.000. Migliorare la situazione dei lavoratori della cultura, specie a Venezia, dove alla bellezza della città bisogna accompagnare salari più alti, lo sostiene la CGIL col segretario Landini oggi in Laguna. All'indomani dello sgombero all'ex hotel Capo Est a Sottomarina, il sindaco di Chioggia si è trovato costretto a firmare questa mattina un'ordinanza. Oltre 100 espositori provenienti da tutte le regioni per la prima edizione del Salone dell'Alto Artigianato a Venezia. L'evento durerà fino a domenica. Entro metà ottobre nuovi posti letto per studenti universitari che frequentano le aule studio di via Torino a Mestre. L'inaugurazione stamani tra ESU, Ater e Comune. Nonostante l'enorme flusso di visitatori ad accogliere i passeggeri dei vaporetti che arrivano a Murano, ci sono appena 2 servizi igienici pubblici, la denuncia del Movimento 5 Stelle. Eccoci in diretta, ben ritrovati, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Dunque partiamo, lo avete sentito, dall'inchiesta sulla morte di Bruno Modenese, nella quale sono indagati 2 infermieri dell'ospedale civile di Venezia con l'accusa di omicidio preterintenzionale. Dunque, mentre i magistrati sono al lavoro, ieri sera a Pellestrina in 1000 in marcia nella fiaccolata per chiedere giustizia. Quasi 1000 persone hanno partecipato a Pellestrina alla fiaccolata organizzata in memoria di Bruno Modenese, il 45enne ricoverato in ospedale e poi morto, ritrovato col viso tumefatto e alcune fratture. Una vera e propria processione aperta dalla croce, simbolo di rinascita, e poi con centinaia tra familiari, amici e cittadini dell'isola. Tra loro a chiedere giustizia anche il fratello e il papà di Bruno. Posso garantire che vogliamo giustizia, non voglio niente, non voglio altro che... Non voglio che sia una cosa monetaria, però voglio giustizia al massimo che sia fatta, voglio chiarezza. Hanno ucciso un angelo, gli hanno tagliate le ali e purtroppo è caduto di testa, come lo dicono loro, che si è fatto male da solo, zigomi, naso, edema, trauma cranico con quello che è successo, che l'hanno mandato in arresto cardiaco per mezz'ora. In attesa dell'autopsia che sarà eseguita il 5 ottobre sono ancora molte le questioni aperte, le circostanze da chiarire, da stabilire eventuali responsabilità, compito dei magistrati che stanno indagando e che al momento hanno iscritto nel registro degli indagati 2 infermieri, ma potrebbero esserci altre persone. Il Paese si è riunito per dare una prova di solidarietà alla famiglia e per manifestare il disdegno che c'è adesso in questo momento per la verità, che vogliono la verità, e quello che vogliamo è la giustizia, vogliamo che faccia il suo corso e che venga fuori la verità. Chi ha sbagliato deve pagare. La folta partecipazione alla fiaccolata testimonia il sostegno della comunità di Pellestrina, i familiari di Bruno, una vita da pescatore. Procediamo con la cronaca. È stato scoperto all'aeroporto Marco Polo un viaggiatore che, pensate, aveva con sé ben 150.000 euro in contanti. Aveva dichiarato ai doganieri dell'aeroporto Marco Polo di Tessera di avere con sé 2.000 euro, invece erano ben 150.000 in contanti. Così i funzionari dell'Agenzia delle Dogane hanno controllato, in collaborazione con i militari delle Fiamme Gialle, il bagaglio di un cittadino italiano. Grazie al fiuto del cane della Guardia di Finanza, addestrato a riconoscere le banconote, è stato trovato altro denaro nel bagaglio a mano, ovvero la consistente somma di 150.000 euro in contanti, cifra destinata, secondo quanto affermato, all'acquisto di diamanti presso la Fiera dell'Oro a Hong Kong. Così sono stati sequestrati quasi 72.000 euro come garanzia della sanzione che sarà erogata dal Ministero dell'Economia. Inoltre, essendo l'importo rinvenuto superiore a 40.000 euro, il passeggero non ha potuto avvalersi del pagamento immediato di una sanzione ridotta. Dall'inizio dell'anno all'aeroporto Marco Polo sono stati individuati e sanzionati ben 528 viaggiatori che tentavano di trasferire illecitamente valuta senza dichiararla.
Migliorare la situazione dei lavoratori della cultura, specie a Venezia, dove alla bellezza della città bisogna accompagnare salari più alti, ad affermarlo è la CGIL. Anche il segretario della CGIL Maurizio Landini ha partecipato all'assemblea dei lavoratori della cultura veneziani, un'assemblea che ha come obiettivo la mobilitazione nazionale del 7 ottobre a Roma, con un centinaio di associazioni veneziane che chiedono un cambio di passo al governo su salari, pensioni e diritti sociali, e con un occhio di riguardo per i giovani costretti spesso ad andarsene. Credo che questa sia un'altra cosa non accettabile e c'è una domanda, io credo, molto profonda, soprattutto delle nuove generazioni, di potersi realizzare nel lavoro che fanno, e quindi basta precarietà. Non è accettabile che la maggioranza dei nostri giovani se ne debba andare all'estero perché qui non trova le condizioni per potersi realizzare. Il rischio, dicono, è che una visione miope si fermi alla bellezza della città senza investire sulla produzione culturale. A questo si aggiunge la necessità di aumentare i salari di questo settore e di dare stabilità occupazionale, magari con una riforma fiscale che agevoli. Ci sono diritti fondamentali, penso alla sanità pubblica, al diritto all'istruzione, che oggi non sono assolutamente garantiti, anzi sono tagliati. Quindi c'è bisogno proprio di cambiare quadro, c'è bisogno di una riforma fiscale degna di questo nome che il governo non sta facendo, anzi sta andando avanti con condoni e premiando quelli che le tasse non le pagano. Inoltre la CGIL chiede di distribuire i profitti che si fanno in questo settore ai lavoratori che hanno retribuzioni basse, dai 700 ai 1400 euro, magari in enti e istituzioni che hanno incassato milioni di euro. All'indomani dello sgombero all'ex hotel Capoesta Sottomarina, il sindaco di Chioggia si è trovato costretto a firmare questa mattina un'importante ordinanza. Diversi cittadini mi hanno segnalato sia ieri sera che questa mattina che qualcuno era entrato nell'hotel che era stato appunto sgomberato ieri. Sembra non sia stato sufficiente lo sgombero avvenuto ieri mattina all'alba nella struttura ex hotel Capoest all'angolo di via Vittor Pisani e via Colombo a Sottomarina. Intervento fortemente voluto dal sindaco per riportare ordine e legalità nella zona. Durante la notte, infatti, alcune persone avrebbero provato nuovamente a entrare, costringendo Armelau a intervenire un'altra volta. Al fine di dare certezza che lì dentro non entri più nessuno, ovviamente ho provveduto a firmare un'altra ordinanza di chiusura totale dell'hotel. Così facendo, entrare dovrebbe essere decisamente più complicato. La struttura da molti anni, a causa di buona parte dei soggetti che ci vivevano senza regolare contratto d'affitto, era diventata teatro di risse, liti, danneggiamenti che creavano turbativa all'ordine pubblico. E questo, ha ribadito il sindaco, non era più possibile. Entro metà ottobre nuovi posti letto per studenti universitari che frequentano le aule studio di via Torino a Mestre. L'inaugurazione questa mattina con ESU, Ater e Comune. Finalmente dopo tanti anni le tettoie vengono aperte grazie a una collaborazione tra il Comune, ESU ed Ater. Queste strutture verranno assegnate a degli studenti della adiacente Università di Via Torino e insieme anche al campus che sarà presto aperto si riuscirà a creare anche una nuova zona con studenti e nuovi servizi. Fermo da decenni, in 1 anno e mezzo il progetto è riuscito a concretizzarsi grazie alla collaborazione tra ESU, Ater e Comune di Venezia, che proprio oggi hanno inaugurato le cosiddette tettoie di Mestre, riqualificando così il complesso edilizio di via Can Marcello. Entro metà ottobre 35 nuovi posti letto suddivisi in 2 edifici e 15 alloggi saranno dunque messi a disposizione degli studenti universitari fuori sede degli atenei veneziani che frequentano prevalentemente le aule studio di via Torino. Quello che noi vogliamo è creare una nuova sostenibilità all'interno dei quartieri, aiutando anche la città di Mestre con a livello di sicurezza, a livello di nuovi innesti, a livello di studenti universitari, per migliorare quella che è la vita e la percezione della qualità della vita all'interno dei quartieri. Con questa operazione ESU Venezia ha risparmiato inoltre 140.000 euro, poiché gli alloggi sono stati rinnovati con il mobilio derivante da una residenza ora in fase di ristrutturazione.
Il Sindacato Nazionale Farmacie Unite ha aderito al trimestre anti-inflazione, firmando a Palazzo Chigi un protocollo con il Ministero delle Imprese e del Made in Italy. Le farmacie raccolgono ogni giorno il disagio della popolazione nel dover far fronte all'aumento dei prezzi anche nei prodotti di prima necessità. Lo scopo del protocollo è favorire il contenimento dei prezzi dei beni, appunto di prima necessità, a tutela dei consumatori alimentari e non alimentari di largo consumo, inclusi i prodotti rientranti nel cosiddetto carrello della spesa e i prodotti per infanzia e cura della persona. Le farmacie associate si impegnano dunque a bloccare il prezzo e, laddove possibile, a praticare una riduzione dei prezzi di listino. Questa dunque la firma, l'avete vista. Adesso noi andiamo in pubblicità per qualche istante, ritorniamo tra poco. Di nuovo in diretta da studio, edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3. Oltre 100 espositori provenienti da tutte le regioni per la prima edizione del Salone dell'Alto Artigianato a Venezia. L'evento durerà fino a domenica. Dopo il Salone Nautico, qui all'Arsenale di Venezia, la prima edizione del Salone dell'Alto Artigianato. Questa mattina il taglio del nastro alla presenza del sindaco Brugnaro e del ministro Casellati, insieme all'assessore regionale Marcato. Una 4 giorni che celebra l'arte e l'artigianato italiano nel cuore della laguna, culla di antichi mestieri tramandati nei secoli. E quale luogo migliore per rappresentarlo? Con le sue perle, il vetro di Murano, i merletti, le maschere. Oltre 100 espositori provenienti da tutte le regioni a testimoniare gli antichi mestieri e le lavorazioni. Un modo, evidenzia il sindaco, anche per attrarre le nuove generazioni in città. Qui trova spazio proprio tutto l'artigianato italiano, quello di grande classe. E allora con queste funzioni, l'Arsenale era proprio un luogo di produzione di questo, possiamo immaginare poi che ci sia anche un ripopolamento dei centri. È un tema: per ripopolare le città ci bisogna riportare il lavoro, la cultura, la scuola, l'università, ma anche poi il lavoro successivo. E allora io mi auguro che ci siano tanti che, magari copiando da loro, vedendo anche i successi economici che si possono ottenere con un artigianato di questo livello, però bisogna essere bravi. Bisogna essere fantasiosi, bisogna essere lavoratori, bisogna essere capaci di avere manualità, e questo fa sì che tanti giovani magari scelgono anche scuole più tecniche, dove si va a toccare le cose con mano. Ma l'artigianato ha un grande nemico: la burocrazia. Ho cominciato proprio dagli artigiani, e per semplificare alcune comunicazioni, che c'erano divisioni, adesso diventa troppo tecnico, per cui proprio per cercare di agevolare quel saper fare che loro hanno dimostrato nei secoli, perché non dimentichiamo mai che gli artigiani sono quelli che hanno raccontato attraverso le loro opere i territori. E la loro storia, come racconta uno degli ultimi artigiani rimasti in città. La mia specialità è trasformare il legno in qualcosa che può produrre musica. Credo, e a fare festività le parlo di essere l'ultimo. Voltiamo pagina. Nonostante l'enorme flusso di visitatori ad accogliere i passeggeri dei vaporetti che arrivano a Murano, ci sono attualmente appena 2 servizi igienici. A sollevare la questione sono i rappresentanti del Movimento 5 Stelle. Nei periodi di maggiore afflusso turistico, migliaia di persone visitano quotidianamente Murano, arrivi ai quali a volte non corrispondono servizi adeguati. Non solo per l'assalto ai vaporetti, che può portare il trasporto pubblico al collasso. Le file di visitatori che dopo una lunga attesa sbarcano finalmente nell'isola, ad esempio, non hanno servizi igienici. Con i fondi del PNRR si potevano benissimo recuperare tutti questi spazi che tuttora sono inagibili e fare effettivamente dei bagni pubblici degni di questo nome. A Murano qui siamo a 50 metri dalla fermata Murano Faro e non abbiamo un servizio di WC. Stanno facendo il pontile nuovo e anche su quello non è previsto assolutamente il bagno. Sara Wiesmann, capogruppo del Movimento 5 Stelle a Venezia, prende spunto dal dibattito che si era aperto in città sul posizionamento di 28 toilette chimiche a forma di edicola, che aveva suscitato perplessità sia dal punto di vista dell'impatto visivo che della spesa, anche perché, sostiene Wiesmann, le soluzioni alternative non mancano. Lo stabile del comune, in questo momento c'è una parte adibita a ricreativo per gli anziani, c'è un'associazione, poi c'è la biblioteca e c'è anche, ed è una buona cosa, che viene in patronato a dare assistenza a chi deve fare la denuncia di redditi.
Ecco, però questa parte qui è dismessa. Questa parte qui è dismessa e c'è qualcosa di fortuna, ma è inagibile, qui non ci dovrebbe stare nessuno. E ripeto, con dei fondi adibiti proprio alla rigenerazione si poteva fare molto. È tempo di bilancio invece per la stagione estiva a Jesolo. Comune e addetti ai lavori snocciolano i numeri di un successo che supera lo scorso anno e pure il pre-Covid. Jesolo archivia un'altra estate positiva. I dati a disposizione dell'amministrazione comunale e degli operatori del settore ricettivo confermano la tenuta del settore turistico nei mesi estivi. È stata effettivamente un'ulteriore stagione di grandi successi, in buona parte al di sopra di quella che consideravamo una stagione eccezionale del 2022. Quindi stagione 2023 nuovamente stagione di record, quindi Jesolo continua a confermarsi la regina d'Europa, come mi piace definirla. A settembre c'è stato un recupero a fronte di un maggio incerto a causa di un meteo non ideale e le incertezze finanziarie. Il meteo continua a fare la parte del leone, soprattutto nel periodo di alta stagione. Abbiamo visto che le flessioni che ci sono state quando avevamo comunque picchi di occupazione intorno al 92%, hanno fatto risentire quell'1-2% di variazione rispetto all'anno scorso. Numeri rassicuranti arrivano anche dai commercianti. Qualche numero in meno, però i fatturati hanno tenuto bene. L'occupazione media nelle strutture alberghiere è stata del 78,6%, con una permanenza media di 6,2 giorni, la stessa del 2019. Per quanto riguarda le provenienze, calano quelle italiane di circa 4 punti percentuali, dal 38,5 del 2022 al 34,7 di quest'anno, alla grande invece quelle tedesche. La parte più importante della promozione quest'anno andrà indirizzata sui mercati emergenti Polonia, Ungheria, Repubblica Ceca e Repubblica Slovacca, che quest'anno hanno dato un riscontro oltre le aspettative. La città accoglie ora l'autunno come la primavera, con manifestazioni, eventi sportivi e concerti. Ci auguriamo che il prossimo anno, grazie all'aiuto di tutte le associazioni, si possa aggiungere settimane a quella che è una stagionalità già importante. Era l'ultimo servizio per questa nostra edizione, grazie per averci seguito. Adesso come sempre le previsioni del tempo e poi l'edizione di Treviso. Arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne d'eccellenza. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Bentrovati al meteo. L'anticiclone si impone su tutta Italia. L'aria decisamente mite che arriva dal nord-ovest dell'Africa determinerà condizioni da fine estate. Vediamo insieme i dettagli. Sul Veneto la grafica di venerdì 29 settembre evidenzia un ampio soleggiamento, possibili nubi basse e foschie di mattina sulla pianura più interna e in qualche fondovalle. Temperature ancora gradevoli, minime sui 12-19 gradi, massime sui 24-28 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso ampio soleggiamento, il cielo sarà sereno o poco nuvoloso per qualche leggera velatura in quota. Temperature minime tra 14 e 18 gradi, massime sui 26-27 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove prevarrà decisamente il sole con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso. Temperature minime intorno ai 13-16 gradi, massime sui 27-28 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carne d'eccellenza. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.